... ... Ah, sì, c'è... ... ... ... ... ... ... ... ... Vaffanculo, figlia di puttana... ... ... ... ... ... Io non mi muoco, non mi muoco dai. Prova a muoviti tu... ... ... e muoviti. Non ci provare stesso... ... Ma dici a me E con chi stai parlando? Dici a me Non ci sono che io qui Dì ma con chi credi di parlare tu? Ah sì? Eh? Va bene State a sentire stronzi figli di puttana io ne ho abbastanza Ho avuto anche troppa pazienza e non ho intenzione di State a sentire stronzi figli di puttana io ne ho abbastanza Ho avuto anche troppa pazienza Ho avuto anche troppa pazienza Ho avuto troppa pazienza con voi sfruttatori, ladri, drogati, assassini, vigliacchi Ho deciso di farla finita Ho deciso di farla finita Ho deciso di farla finita Ho deciso di Sei morto